E ci voleva anche una puntatina al lago. Il tour musicale delle piazze, il festival show, il concerto dal vivo dedicato alla musica italiana non poteva trascurare turisti, villeggianti e residenti dello specchio lacustre più intrigante del nord-est. Il signore dell'acqua dolce, animato da una serata all'insegna delle melodie nazionali. Il carrozzone del festival show, evento organizzato da Radio Belle Monella, è approdato in piazza Ferdinando di Savoia, a Peschiera del Garda, in provincia di Verona. Una piazza che nelle tre ore di musica offerta si è progressivamente riempita, trascinata dalle note degli stadio, con quel Gaetano Curreri, spesso ispiratore di Vasco Rossi, ai Camaleonti, inossidabili protagonisti dei palcoscenici a cielo aperto, alla stessa Luisa Corna, regina indiscussa delle tappe di questa festa della canzone italiana. Amagliante e misteriosa, in un completo nero, l'artista di Palazzolo sull'Oglio, anche a Peschiera del Garda, si è esibita cantando da sola e duettando. C'è stato spazio anche per Paolo Belli, giudice o meglio conduttore scanzonato di Ballando sotto le stelle. Ironia giusta per una trasmissione dove la gara deve intersecarsi con le regole dello spettacolo, trasferita al lago in questa occasione con un inedito single. Musica di ieri, musica anche di oggi, con alcuni nomi celebri grazie ai talent, da Antonella Lococco, prodotto di X Factor, ad Antonino, vincitore di Amici 9 anni fa, o ad Alessandro Casillo, tra i più giovani concorrenti che abbiano solcato il palco del Festival di Sanremo. Giovani che hanno raggiunto piccoli traguardi, giovani in cerca di affermazione, che tra il gioco e l'impegno ci provano, magari con il sostegno dello sguardo pieno d'amore della propria ragazza nascosta tra il pubblico.